era l'anno 2021 e davanti queste due birre ci venne la fantastica idea di salire la cima grande di lavaredo in questi anni molte cose sono cambiate abbiamo frequentato diversi corsi di roccia e di alpinismo e il nostro livello tecnico è cresciuto nettamente adesso siamo pronti grazie a tutti abbiamo appena lasciato il rifugio a volonzo sono le sei e andiamo a cercare l'attacco la cima grande di lavaredo per la via normale l'attacco è nella forcella tra la cima piccola e la cima grande calda Grazie a tutti Grazie a tutti Il passo chiave della via L'acrobatico cammino La grande cengea anulare Franchina manca poco È stata impegnativa Facile ma impegnativa allo stesso tempo Ma non è ancora finita No L'ultimo cammino La grande cengea è stata impegnativa allo stesso tempo Siamo considerati i conquistatori dell'inutile Ma dietro questa immagine si nasconde molto di più Un'accordata conquista qualcosa di intangibile Conquista il successo della fiducia reciproca Perché dove arrivi tu arrivo anche io Conquista la vittoria della passione e valori dimenticati Arrivare alla vetta Significa vincere insieme E commuoversi al cospetto della dura forza della natura Freddo, vento, fatica e pericolo Ci fanno capire quanto siamo piccoli Autore sconosciuto Con una serie infinita di calate da 30 metri Arriviamo a terra Purtroppo una serie di imprevisti Ci ha fatto tardare E usciamo dalla via Quando ormai è già buio Illuminati dalle frontali Stanchi ma felici Felici di aver realizzato un grande sogno